Alcuni desideri si adempiranno, altri saranno respinti, ma io sarò passata splendendo per un attimo, anche se nessuno mi avesse guardata, risulterebbe ugualmente giustificato per quel lucente attimo il mio esistere. Tutti i vostri strumenti hanno nomi bizzarri e difficili, ma io vedo chiaro e so che in fondo sono solamente metri e gessetti con cui misurate e segnate, segnate e misurate senza stancarvi. Sfilate e spilliti tra le labbra, come un sarto, me li appuntate sull'anima e dite qui faremo un bell'orlo, dopo starei tanto meglio, io non voglio che mi tagliate un pezzo d'anima, se ne ho troppa per entrare nel vostro mondo, ebbene non voglio entrarci, sono una poetessa, una farfalla, un essere delicato con le ali, se le strappate mi torcerò sulla terra, ma non per questo potrò diventare una lieta e disciplinata formica. Grazie Grazie